Ciaccoette, le chiacchiere perfette. Ciaccoette, le chiacchiere perfette. Si parla di tutto e di niente. Buongiorno, buonasera, benvenuti ad una nuova puntata di... Ciaccoette, il podcast delle chiacchiere perfette, dove si parla di tutto e di... niente. Maria, che canterini oggi! Oggi canterini. Si vede che è mattina. Sì, come i galli. Chicchiri. Chicchirichi. Si vede che è mattina, però oggi di che cosa parleremo? Di sonno. Incubi, sogni, sonno e chi più ne ha più ne metta. Vi porteremo nel vero senso della parola nel mondo dei sogni. E a letto. E degli incubi anche. E degli incubi, è vero. Ma prima? Cos'è che c'è dopo la mini presentazione iniziale? Di solito... L'aperitivino, ma... questa volta c'è qualcosa di diverso, perché come ben sapete noi siamo sempre preparati e per ciascuna puntata portiamo sempre qualcosa di specifico e dedicato all'argomento. Brava, E esatto. quindi dal momento che parliamo di sogni, dormire meglio... Potevamo portarvi l'aperitivino? No, Assolutamente no. E quindi prendiamolo subito. Ecco la nostra camomilla! Ma tu Eh. hai mai provato veramente a bere la camomilla per provare a dormire meglio? No, perché in realtà mi fa anche abbastanza cagare. Davvero? Sì, non mi piace per niente la camomilla. Io ho provato più volte, ma sinceramente non ha mai fatto effetto. Comunque, non importa, cin cin con una ottima camomilla. Ma ci sono in realtà anche degli studi che dicono che... anche la valeriana mi sembra. Ah, sì. Ma la valeriana chi è? E che cos'è? Una pianta? È sempre una pianta? Una foglia? Non è una persona. No, quella è Valeria. Valeriana, no! Valeriana, sai chi è? Katia... No, stavo Ma che dicendo una buona. cavola. Però sì, in effetti è buona. Che buona sta camomilla, ma che marca è? Mi hai subito interrotto perché hai detto che pensavi che stessi dicendo una cazzata. E tu non me ne frega niente. Parliamo di quanto è buona la camomilla. In effetti stavo per dire una cazzata. Ti ho salvato in extremis. No, però in effetti è buona, non me la ricordavo così. È di Lord Nelson, è del Lidl, Non la lo so. marca. No, forse dell'Eurospin? Il tuo amato supermercato. Lidl. Noi amiamo Eurospin, quindi se Eurospin vuole collaborare con noi e darci tutti i cicchetti, le cosine, noi siamo aperti, Eurospin. La spesa intelligente. Gente. Ok. Va bene, Top. torniamo a noi. Torniamo a noi, esatto. Oltre alla camomilla, di solito, che cos'è che mangi prima di andare a letto? I biscottini. Ed ecco qui aiuto. Occhio che non I cada. biscottini. Biscottini dell'Eurospin, la spesa intelligente, al cioccolato, con le gocce di cioccolato. Mamma. Cheers! Cavolo, non abbiamo fatto cheers neanche... Vabbè, non aveva No, senso. sì che l'abbiamo fatto. Ah, sì. Ma tu ti dimentichi ogni volta? È vero. Cheers anche col biscotto. Aspetta. Ah, è vero. ASMR. Ok. Beh, raga, l'ASMR con la camomilla non ci stava perché dentro No. purtroppo non potevamo metterci i ghiaccetti. Ma le Ok, prossime puntate ritorneranno gli aperitivi, ritorneranno i ghiaccetti, ritorneranno i momenti ASMR. Forse. Ma anche se secondo me in questa puntata ogni tanto un po' di ASMR potrebbe starci. Anche perché l'ASMR a te per dormire funziona. Allora, ci sono certi ASMR Mhm. che mi rilassano. Ok. Altri mi innervosiscono. Sì, però sei stronzo perché mi fai parlare me mentre mastico apposta perché così tu non parli. Quindi adesso aspetti un attimo che bevo e poi riparliamo. Ok, vabbè, comunque dico io per l'ASMR, in realtà io li ho scoperti da poco, nel senso che ho sempre pensato che fossero delle cavolate, però
io seguo, e tu lo sai benissimo, una ragazza su TikTok che fa gli ASMR, ma non sono quelli lenti, sono quelli veloci, quelli dove fanno... Però, ad esempio, a me piacciono gli ASMR che fanno i versetti. Quindi... Ok. Oppure che passano il pennello sopra il microfono. Oddio, mamma! Quelle robe lì. Adoro. Ma odio quelle che invece fanno l'ASMR parlando. Ah beh, ma sì, quelle sono odiose. A me piacciono praticamente... Ma no, in realtà non più di tanto. Cioè, dipende da cosa dici quando parli. Ma il fatto è che quando parlano io sto lì attenta ad ascoltarle e quindi non riesco ad addormentarmi perché sto attenta ad ascoltare quello che loro dicono. Ma infatti io seguo questa ragazza, come ti dicevo, che in realtà quando parla, non parla di cose sensate, fa rumori. Tipo, oggi faremo... Ma questa cosa mi fa tenere sempre L'orecchio l'orecchio attivo per cercare di capire quello che dicono. Ho capito. Invece il semplice suono no, No. mi rilassa. Ho capito, ma Se ben ascoltami, fatto. se ben fatto, ascoltami, ma tu che rapporto hai con il sonno? Cioè, nel senso, dormi bene, dormi male? Beh, ho sempre avuto un brutto rapporto con il sonno, soprattutto quando ero piccola. Mhm. E adesso un po' meglio, nel senso che quando ero piccola non riuscivo mai a dormire. Vabbè. Me l'aveva detto tua mamma, sì, me l'aveva raccontato. Adesso però spesso per conciliare il sonno, quindi segnatevelo anche voi per chi non riesce ad addormentarsi, andate in erboristeria Mm. e vi comprate le gozzine di olio essenziale di lavanda. Ah sì, E ve lo mettete sul cuscino, basta una goccia, 2 massimo, perché sennò vi impesta di profumo il letto. E ve lo mettete così proprio gozzine sul cuscino e sentirete che sensazione di relax, perché ha effetti calmanti, rilassanti. ma cavolo, potevamo metterle sul nostro cuscino di cioccolette qua dietro? Sì, così ci addormentavamo e ciao, arrivederci. Camomilla, Qua- biscotti, lavanda, Sì, buonanotte. Sì. Invece io, per quanto riguarda il sonno, in realtà non ho quasi mai avuto problemi, nel senso a me piace molto dormire, lo sai, so. mi piace molto dormire, tant'è che io faccio anche il riposino pomeridiano. Ma perché puoi permettertelo? Esatto, posso farlo per circa 20 minuti, Vabbè. ok? Subito dopo pranzo. So che è sbagliato perché dicono che stendersi subito dopo aver mangiato fa male, infatti non fatelo, però a me cala la palpebra. Si chiama power nap. Power nap. Wow. Power nap. Il sonnellino pomeridiano, ma proprio, cioè, non dovete dormire 3 ore anche perché lo faccio, quando andavo a scuola. Quando andavo a scuola tornavo a casa, dormivo 3-4 ore, mi svegliavo la sera che era tardi. Ma i compiti? I compiti li facevo la sera, come ti Vabbè. avevo già detto nella puntata precedente. Sì, vabbè, ma vuol dire che non ne avevi tanti? No, non ne avevo tanti, però quando facevo il sonnellino pomeridiano e mi svegliavo praticamente la sera, che era già tardi, mi sembrava di essere in un altro mondo. Tipo, Un alieno? cos'è successo? Sì, ma diventi anche un po'... cioè, Sì. ti rincitrullisci. Sì, esatto, infatti, vabbè, si vede come sono diventato. Sì, ecco il risultato. No, Quindi- io dico quando ti svegli da un riposino troppo lungo, Ah, ok. non sai neanche di essere al mondo. No, è vero, è vero. Infatti il power nap dura 20 minuti circa e serve proprio per ricaricarsi se si ha avuto una giornata, una mattinata abbastanza difficoltosa. Allora io dovrei farlo tutti i giorni Praticamente... e non lo faccio mai invece. Oh, ma non abbiamo ancora detto niente in dialetto. Oh, Non abbiamo ancora detto niente in dialetto, è vero, dobbiamo utilizzarlo quel Dai, bottone, perché sennò... che non facciamo troppo gli altolocati che parlano solo italiano. Ma che cos'hai qua? Cos'ho? Oddio, cos'ho? Sei tutto... Ah, il cioccolato del biscotto. Ah, morto. Ecco. Buono. Bene, dai, bene. Ma quindi tu fai questo sonnellino pomeridiano? Sì, però poi la sera tu a che ora vai a letto? Io vado a letto per le 11. No, io più tardi. Ma ora che mi addormento passa mezz'ora minimo. Ok, io vado a letto sicuramente più tardi, ma faccio una cosa sbagliatissima. Cioè?
guardo il telefono prima di addormentarmi. Vabbè, anche io un po' per 10 minuti, un quarto d'ora. Ma studi dicono che almeno nelle 2 ore precedenti non dovresti praticamente guardare gli schermi perché la luce blu ti fa sembrare, la luce blu degli schermi ti fa sembrare praticamente che sia giorno, ai tuoi occhi fa sembrare che sia Ho giorno capito. e quindi ti tiene sveglio e soprattutto il telefono e il computer o quello che è nelle 2 ore precedenti prima di dormire, se lo utilizzi cioè Ti agita. ti agita, non è che ti agita, però ti tiene allenato, cioè hai Sì. degli stimoli, capito? Ho capito. Ma dopo quante ore dormi per notte? Io 8. Io... Cioè, la mattina ho proprio. Potrei anche non mettermi l'orologio, mi sveglio sempre o alle 8 o alle 8 e un quarto, o comunque a volte anche 7 e mezza. Ho capito. Io penso di dormire sulle 7 ore e mezza, barra 8, dipende. E effettivamente studi rivelano che è proprio questo l'arco di tempo che è ideale dormire, 8 ore. 8 ore, però. Infatti penso che per i neonati, i bambini Esatto. piccoli, molto di più, anche 14-17 ore circa. Sì. E i cani ancora di più. Ma... Ah! Infatti volevo dire che nell'ultimo periodo, ragazzi, dormo molto meno di 8 Come mai? ore. Perché c'è una new entry a casa mia di nome Lola! che adesso, se aspettate 2 secondi, vado a prendere. Eccola qui la nuova entry! Ma mostrala bene la bambolina amata, la bambolina amata, eccola qua la bambolina. Guardate che bella la Lola! Che sogno, amore mio, sono spettacolo. Un meraviglioso bulldog francese. Mettila qua in Ma mezzo a aspetta che noi. volevo provare a fare ASMR con i suoi rumori. Guarda che è fissata coi capelli, Mangia attenta. mangia capelli. Ho detto che non mangia i microfoni. Forse avrete avuto un po' di ASMR dalla parte di Lola. Le piace un sacco mangiare i miei capelli, non si Sì. sa, ha questa passione, è che non si vede così. Ma è qua tranquilla, guarda, si sta per tranquillizzare. E comunque, ragazzi, vi volevo dire che lei purtroppo è la causa del mio poco sonno ultimamente. Vero? Ma Anche come- perché bisogna accendergli la lucetta di notte. Anch'io quando ero piccola mi mettevo sempre la lucetta. Sì. Anch'io lei perché è ancora piccolina, ha 2 mesi. È una bambina lei? È una bambina amata. È una bambina. E allora, siccome ha bisogno proprio del contatto, di sapere che c'è qualcuno, gli accendiamo la lucetta. Beh, ci sta. Anch'io da piccolo avevo paura di qualsiasi cosa, sempre la lucetta avevo bisogno. Anche io perché avevo paura dei mostri. Dei mostri. No, e poi anche se dovevo svegliarmi per andare in bagno a fare la pipì, almeno avevo la luce. È vero, amore mio, amata. Amore, che bella che sei. Bellissima. Ragazzi, la riportiamo in cuccia, nella sua bella cuccetta, perché voi dovete sapere che Lola è molto pestifera. Molto pestifera. Mi mangia sempre i capelli, mi mangia sempre i pantaloni. È i molto lacci. tremenda, molto tremenda. Tutto mi mangia. Bene, quindi salutiamo la Lola che se n'è tornata sulla sua cuccettina a fare le nanne, probabilmente. Forse. O a disfare qualche. Esatto. Disfare Desfare. Distruggere. distruggere qualche peluche. Ma tu, quando eri piccolo, tornando alla questione lucetta, eccetera, e ti raccontavano le favole della buonanotte? No. No. A me sì. Davvero? Io avevo un libro bellissimo che non so dove sia, che aveva tutte illustrazioni stupende con tutte le storie delle principesse. Che bello. Era bello, cavolo, mi piacerebbe ritrovarlo quel libro. No, Vabbè. dovrei chiedere ai miei genitori se mi leggevano, ma non ho ricordi, quindi vuol dire che non lo facevano. Poi io quando ero piccola so che facevo sempre
lo stesso identico sogno che mi ricordo ancora ed effettivamente sento che ci sono dei sogni ricorrenti Sì. che si fanno spesso. Madonna, sì. Tipo appunto io quando ero piccola sognavo sempre di essere su questo tipo altissimo scivolo barra gonfiabile e che saltavo e saltavo giù. Saltavi e saltavo giù. Ma era una roba immensa, altissima, altissima. Beh, io spesso sogno di cadere. Ah, sì? Sì. Ma mentre ti stai per addormentare o mentre stai dormendo? No, proprio mentre sto dormendo sono sicuro. Allora, non saprei spiegarti bene la dinamica della mia caduta, però sono sicuro di sognare ogni tanto di cadere perché proprio mi ha detto anche mia mamma che faccio il saltino a letto. Ah, ho capito. Ma allora secondo me è mentre ti stai per addormentare. Non lo so, non so dirti perché sono ancora nella fase tipo di addormentazione. Addormentazione. Detto anche addormentamento. Addormentamento. Ma ascolta, ma tu di notte ti svegli mai? Sì. Davvero? Sì, per fare la pipì. Anche tu? Morto. Anch'io mi sveglio per andare a fare la pipì Ma di te notte. avevi fatto una roba per Sì. guarire da sta cosa? Sì, perché in realtà io ho sempre dato per scontato che svegliarsi di notte per andare a fare la pipì sia normalissimo. Ma ascoltando le diverse opinioni in giro, in realtà non è poi così tanto diffusa come usanza svegliarsi per andare a fare la dici? pipì. No! Guardate, allora, io sono andato in campeggio, ok, con la parrocchia del paese dove abito e di 10 animatori io ero l'unico di notte che si svegliava per andare a fare la pipì. Cavolo, sì, ma aspetta, dipende gli altri quanto bevono di acqua. Infatti so che in realtà non si dovrebbe bere tanto prima di Ma addormentarsi. a me prima di dormire viene una sete da pazzi che berrei il mare intero e l'oceano anche. Ma anch'io però. E fatalità, proprio in campeggio c'erano degli animatori che avevano studiato riflessologia facciale, una roba di questo tipo qua, che me l'hanno provata su di me, che è praticamente questa scienza, non lo so, ok, non so perché non ho studiato, non so cosa significhi, però è un punteruolo, ok, che guardando un libro dove ci sono diversi punti del viso, ok? Se con il punteruolo una persona ti preme determinati punti del viso, può aiutare a guarire da diverse patologie, ok? A lungo andare. C'è il discorso della pipì di notte, c'è magari chi ha problemi alle ernie, chi ha male alla gamba, chi ha... anche perché ha i bruffoli. C'era proprio... Sì, c'era proprio questa cioè i punti del viso da premere con questo punteruolo qui per tot secondi che a lungo andare ti aiuta ad avere meno bruffoli. Che figo! Io però, cioè bisognerebbe farlo praticamente quasi ogni sera e io in campeggio sono stato una settimana, l'ho fatto 3-4 giorni e poi basta. Basta, sì, ci vuole costanza. Sì, ci vuole costanza. Che vuoi costanza. Che vuoi Costanza? Dove sei a Costanza? Non so. Sei andata a fare a spesa? Non conosco nessuna Costanza. Paralisi del sonno, ne hai mai avute? Assurde, sì! Che poi tutti quanti dicono che queste paralisi del sonno non sono poi così tanto malvagie. In che senso che quando le faccio io davanti al mio letto, che è questo qui, mi ritrovo 300 mostri? Madonna! Madò! Ma davvero? Ma sì! 300 mostri! 300 mostri! Ma scusami, tu quando hai questa paralisi del No, sonno... io non l'ho mai avuta. Ah, no? No. Non sai cosa si prova? No. Cioè, tu immaginati, ok, stesa a letto, sai che sei sveglia perché hai gli occhi aperti, ma non puoi muoverti. Ma in realtà stai dormendo? Stai ancora dormendo col cervello, ok? E il tuo cervello gioca brutti scherzi e magari ti fa vedere un mostro, madonna me lo ricordo solo a vedere la porta, che entra, ok, e tu non puoi muoverti. Sei qua, e si avvicina con queste mani lunghe. Ma ti tocca?
No, perché dopo, nel momento in cui c'è la parte più clou, ti svegli. Ah, ho capito, dalla paura. Cioè, o ti svegli, però in realtà io non ho ricordi di svegliarmi, a parte che io spero, adesso che ve ne ho parlato, spero di non farne una stanotte di paralisi del sonno, però io non ho ricordo effettivo di essermi svegliato durante una paralisi del sonno, cioè nel senso, dopo una paralisi del sonno, ho ricordo di essermi riaddormentato tranquillamente. Ah, ok. No, a me capita che magari mi sveglio ma non riesco a muovermi, ma più che altro perché magari ho dei crampi Ah, ok, no. o perché ho le mani, barra braccia, barra gambe, barra piedi imberi, informicoliti. E non riesco a muovermi, ma da quanto sono informicoliti, mi fanno male, mi pare di avere dei sassi al posto delle mani, dei piedi. E lo sai perché? No. Perché dormi male? In Sì, posizioni perché- brutte? Sì, perché dormo messa da can. Esatto. Da can. Male? E in teoria dicono che, diciamo, ci sono delle migliori posizioni in cui dormire rispetto ad altre. Esatto. So che a pancia in su in teoria va bene perché è quella più neutrale e può dare benefici sia a livello cervicale che di schiena e quant'altro. Sì. E invece a pancia in giù può aiutare a russare meno. Però è la posizione peggiore. È peggiore perché tieni il collo girato da una parte o dall'altra, quindi a livello cervicale il collo è sempre in tensione. Non so se anche sul fianco sinistro sia una buona posizione, mi pare di sì. Mi pare che sia la migliore dormire sul fianco Ah. sinistro perché aiuta forse, ma non vorrei dirvi una cavolata, la circolazione del sangue soprattutto sulla parte del cuore perché noi abbiamo il cuore più spostato verso sinistra. Ah, è vero, giusto? Quindi Può essere, sì, sì. Sì, ecco. E tu come dormi? Io dormo da cani. Cioè nel senso, allora mi muovo tantissimo, mia mamma mi dice sempre su. Te sei sempre in fermento. Sì. Te sei sempre in fermento. Sono sempre in movimento, tant'è che ogni mattina mi prendo anche parole perché quando entra in camera vede il letto con le coperte tutte che sono andate a finire chissà dove, per terra, tutte tolte, disastro. Però io dormo solitamente sul fianco, di fianco, con la gamba alzata, cioè tipo così. Per farti spiegare, Ah, ok? sì. E abbraccio un cuscino. Ah, ok. Cioè io devo per forza abbracciare un cuscino. Sì, perché ne hai due? Perché nei due, infatti la Irene ha il singolo. Sì. Come fai a dormire ancora sul letto singolo? Ma a me non dà fastidio, ormai sono abituata. Io non riuscirei a ritornare indietro. Perché quando ti abitui con il letto matrimoniale cioè è difficile tornare indietro al letto singolo. Sì. Però se sei abituato al letto singolo, no problem. Ma tra l'altro ricordo anche che il tuo sia anche abbastanza corto. Cioè forse esco anche con i piedi. No, è normale, in lunghezza. Non lo so. Vi faremo sapere, non me lo ricordo, ecco. È normale in lunghezza. Ascolta, amore, ma io mi ero segnato qua, mi ero segnato Cosa ti eri segnato? le tecniche per ricordare i sogni. Le Ok. tecniche per ricordare i sogni, che adesso spiegheremo a chi ci sta ascoltando da casa, perché quante volte vi siete ritrovati in una situazione la mattina dove sapete di aver sognato di notte, ma non vi ricordate niente, ma dovete ricordarvi perché magari c'era il vicino che vi piace tantissimo, di cui siete innamorate perse e dovete capire che cosa avete fatto con lui, ok? Noi abbiamo la soluzione. Noi abbiamo la soluzione. Allora, cosa dovete fare? Adesso vi diamo qualche istruzione. Come prima cosa, stare fermi appena svegli. Quando ti svegli, non muoverti. Rimani nella posizione in cui ti sei svegliato e cerca di ricordare le immagini o le emozioni che provavi. Quindi fermi immobili, non muoversi. Come la paralisi del sonno. Esatto. Mattina presto, fermi immobili. E mettere in moto il cervello anche. Esatto.
Secondo punto, recupera ma all'indietro. Cerca di tornare indietro nel sogno ricordando l'ultima scena, poi quella precedente e così via. Quindi, a differenza delle storie e dei temi scolastici a scuola che si scrivono dall'inizio alla fine, in questo caso voi dovete fare al contrario, come i gamberi. Come i gambari. Ok? Indietro. Ultima scena, penultima scena, fino ad arrivare alla fine. Ok? Non so se sia proprio... Ma in realtà se ci pensi, cioè l'ultima scena è quella che in realtà forse dovresti ricordarti meglio. Sì, perché è la più recente, l'hai appena fatta. Esatto, quindi ha senso. Sì. Ha senso. Sì. E come ultima cosa, ma non ve lo consiglio, svegliarsi nel sonno dopo 4-6 ore circa e restare svegli per 15-30 minuti per poi tornare a dormire. Si dice che dovrebbe aiutare la mattina a ricordarsi i sogni. Sì, ma te pare che mi sveglio di notte per ricordare i sogni meglio? Dimmi, spiegami. Assolutamente no. Ok. Ma ti pare che mi svegli alle 3 di notte e stare sveglio Ma non tipo se ne 30 minuti parla. così? Affanculo. Ma io però devo essere sincera che i miei sogni me li ricordo spesso. Ma infatti tu quando ti svegli la mattina mi scrivi solitamente ho sognato. Io me li ricordo, però me li ricordo magari per qualche ora, tipo nelle 3-4 ore seguenti a quando mi sveglio, ok? Ok. Poi se il giorno dopo mi chiedi che sogno avevo fatto, non è che me lo ricordo, No. capito? Però io riesco a ricordarmi abbastanza bene i miei sogni e so anche che spesso sogno le stesse cose, tipo a me capita spessissimo di sognare gli esami di quinta superiore. Perché? Perché sono stati tragici. Davvero? Mamma mia, che non mi venga in mente, guarda, proprio zero, non mi piace. E sogno sempre questa cosa che è un incubo, che io mi devo preparare per gli esami, ma non ho abbastanza tempo per studiarli, per studiare le materie. Assurdolo? Sì, ansia. E quindi mi trovo sempre con l'agitazione che non riesco ad avere abbastanza tempo per studiare le materie per gli esami. Ma strano sta cosa. Ma perché mi ha proprio segnato quell'esame di merda, Cattiva ti ho visto negli occhi, eh? Sì, se volete sentire le storie della scuola, ascoltate la puntata precedente. La puntata precedente. Ah. Scuola ieri versus oggi. Andate a vederla questa cavolo di puntata, Emma. Io però invece non mi ricordo i sogni. Cioè, nel senso, dicono che aiuterebbe avere un diario dei sogni e scriverseli. No. Ma non c'ho mica tempo io per fare sta roba qua, eh. No. Cioè, ti pare? No, infatti. Ma detto ciò, Ma aspetta, sogno anche a volte Shrek. il tuo cane. Sì, il mio cane. Ah. Sogno lui. Perché vuol dire che ti sta pensando anche lui. Sì, anche secondo me. La Irene aveva un cane, un Carlino, carinissimo, di nome Shrek. Esatto. Cioè, nome migliore non poteva esistere. Perché aveva proprio la faccia da Shrek, Da da Shrek. orco, e poi era tutto ciccione come la Lola. È vero, è vero, è vero. Ma adesso la Lola la mettiamo a stecchetto perché adesso ha la pancetta da neonata a 2 mesi. panza? Sì, ha la pancetta ancora da latte, ma dobbiamo assolutissimamente metterla in riga. Lola pronta per la prova costume. Sì, Lola pronta per la prova costume. Ascoltami, ma tu hai mai sofferto tipo di insonnia? Sì, come ti dicevo prima, facevo fatica ad addormentarmi io. Ok. Aspetta che beviamo un po' di camomilla, che così ci rilassiamo, ci camomilliamo. Io no invece, però so che l'insonnia è un problema di molti. Ok. E detto ciò, abbiamo un ulteriore regalo per chi ci sta ascoltando e ci sta guardando. Che regalo abbiamo? Qui mi sono scritto alcuni punti su come combattere l'insonnia. Beh, gliel'ho già detto, le gocce di olio essenziale di lavanda. Esatto, quella è la prima, ma amo... Mi hai appena fatto venire in mente una cosa. Ho capito cosa intendi, mi è venuta in mente anche a me adesso. Però la dici dopo che gli Vabbè. abbiamo detto questa cosa qui. Vabbè.
Vi dico, ok ragazzi, come in teoria combattere l'insonnia. Vai. Punto 1. Vai a dormire e svegliati alla stessa ora. Grazie. Il secondo lo dico io. Vai. No schermi almeno un'ora prima di dormire. Mamma, ma sta roba qua l'abbiamo detta prima. Sì, esatto. Sì. Te sì ripetitivo, eh? No, bisogna sempre ricordarlo. Recidivo? Bisogna sempre ricordarlo. Eh. Terzo punto. Fare esercizio aiuterebbe a dormire, ma fallo almeno 3 ore prima di andare a letto. Esercizio? Esercizio Ma fisico. sport? Sì, infatti, non so te, ma quando io e Irene facciamo nuoto, quando facciamo Grandi nuoto, nuotatori. grandi nuotatori, io quando faccio nuoto torno a casa che ho una fame da lupi, Quello sicuramente. ma poi ho un sonno tremendo. Dipende. Io mi agito a volte. Ma perché tu, ripeto, hai problemi con il Sono sonno. sempre agitame. Esatto. Sempre agitata. Sempre agita. Però a me viene un sonno becco, Becco. tremendo. Ultimo punto. Usa mascherina per occhi e tappi per orecchie. Beh, tappi per orecchie, confermo. Sì. E soprattutto se andate in vacanza portateveli sempre dietro perché ci sono degli hotel che non hanno per niente insonorizzazione, quindi portatevi sempre dietro i tappi per le orecchie. Io li uso sempre in vacanza ed è l'unico modo per dormire. Sì, è vero. Perché poi puntualmente alle 8 di mattina le donne delle pulizie iniziano ad aspirare nei corridoi dell'hotel. Assurdo. No, dai. Vabbè, cosa Dai. volete che vi dica? Cosa volete che vi dica? Ascolta, ma tu lo sai che c'è una faccia? Mi è appena venuto in mente. Anzi, no, prima racconta di quello che hai fatto tu. Ah, sì. Praticamente c'è un libretto che compriamo a casa ogni settimana. E nell'ultima pagina di questo libretto ci sono i consigli dei rimedi della nonna, diciamo, ok? E tra questi suggerimenti c'era scritto che se vuoi appunto dormire meglio, devi mettere una saponetta de sapone de Marsiglia avvolta su una stoffa qualsiasi, anche su un fazzoletto di tessuto, uno straccio, e lo devi mettere a fondo del letto, Sotto le coperte. sotto le coperte. Questo perché si dice Diceria? che riduca i crampi alle gambe e aiuti a rilassare le gambe. Esatto, creando sotto le coperte un ambiente confortevole. Ovviamente è una diceria. Com'è non ha fatto effetto assolutamente, quindi non penso sia veritiera come cosa. Assolutamente, ma io l'ultima volta che sono venuto che mi sono trovato sta roba sotto i piedi ho detto ma che roba è? Ma che roba è? Beh, io la prima volta che me l'aveva messo mia mamma pensavo di avere un sorzo nel letto. Un topo. Perché non mi aveva avvisata. Ma dai. Mi sono trovata sta roba, ho detto Tremenda tua mamma. Ascoltami, ma tu so che ti sei segnata anche delle cose che si dovrebbero mangiare. ah, sì. Allora, ci sono cibi da evitare prima di andare a letto e cibi invece da favorire. Da evitare sicuramente i cibi grassi, quindi lo so che prima di andare a letto, mentre guardate il film, vi mangiate le patatine. Sbagliato! Sì. Anche io lo faccio però, E quindi cibi grassi no, neanche alcol e via dicendo. Invece per quanto riguarda le cose da mangiare per conciliare il sonno, assolutamente yogurt, che io non lo sapevo, Yogurt. noci Ok. e non so perché anche il cioccolato fondente. Ma adesso che mi ci fai pensare, mia mamma mangia sempre uno yogurt prima di andare a letto. Tremenda che sa queste cose, neanche me le dice. Che scienziata! Scienziata pazza. Ascoltami, ma tu hai mai fatto after? No, sinceramente, forse solo quando ero andata in vacanza a Jesolo che andavamo in
in discoteca ogni sera e basta, ma per il resto no, perché io devo assolutamente dormire, non ce la faccio. No, beh, allora io quando ho fatto un po' di volte after, ma adesso alla veneranda età di 28 anni non so se me la sentirei di rifarla, è perché è tosta, soprattutto il giorno dopo, No. perché dormi tutto il pomeriggio, cioè se fai after è logico, cioè ma poi tra l'altro ti perdi tutto quello che ti eri preparato prima di orari, di dormire, Sì, 8 ore. ti sfalsi tutto. Ti sfalsi tutto. Comunque, quello che ti stavo dicendo prima è che tu, non so se lo sai, anche i nostri amici a casa, che su Google si può cercare l'immagine di un uomo, ok, che dicono che sia una figura molto presente e identica per tutti noi, che capita nei nostri incubi. Ho capito. E ce l'hai questa No, faccia? non ce l'ho, ok? Beh, togli il telefono che glielo mostriamo. No, la metto in sovraimpressione. Ah, vabbè, la mettiamo in sovraimpressione. La metto qua, ok? In teoria questa è la faccia dell'uomo che dovrebbe comparire, ok? Nei sogni, negli incubi di tutti quanti Ma a noi. te compare? Io l'ho vista 2 o 3 volte, cioè rivederla, però secondo me non è che compaia a tutti quanti, cioè. Io non l'ho mai vista, non lo so. Guardala. Ma non penso, perché sinceramente io sogno sempre persone che conosco. Ah, ok. E i film horror li sogni? Cioè, se tu la sera guardi un film horror, poi il giorno dopo, cioè la notte lo sogni? Allora, adesso meno, cioè non più tanto. Però quando ero piccola sì, cioè era veramente devastante la cosa, perché io guardavo sempre film horror e innanzitutto prima di andare a letto controllavo da cima a fondo tutta la stanza. Dai! Eh sì, perché non doveva esserci il mostro che ho visto nel film horror. Ho capito. E poi quando spegnevo la luce avevo paura, perché dicevo, cavolo, magari adesso che c'è il buio è venuto fuori, quindi riaccendevo la luce per controllare e via dicendo. Quindi già già facevo fatica ad addormentarmi, perché appunto avevo paura che ci fosse il mostro, e in più a volte anche di notte lo sognavo. Tremenda. E sogno anche spesso i ragni. Vabbè, ma quello è perché la tua fobia. Paurissima. Paurissima. Va bene ragazzi, va bene, siamo giunti alla conclusione di questa meravigliosa puntata. Yes, ma prima abbiamo visto che domani, ossia l'8 giugno, sì, è la giornata internazionale dei migliori amici. Oh. Quindi quello che vi proponiamo è un giochino, ossia, se vi fa piacere, scrivete nei commenti su una Spotify, su YouTube, dove volete, una dedica al vostro migliore amico / migliore amica, e noi nelle prossime puntate la leggeremo. Esatto, la leggeremo per voi. Vi ringraziamo per averci ascoltato, per averci guardato. Mi raccomando, se non avete ascoltato le altre puntate, recuperarle subito, immediatamente. Esatto. E vuoi che gli cantiamo un attimo la buonanotte? Sì, dato che ci siamo? Sì. Ciao, coette. No, io pensavo... No, facciamo la nostra sigla in non c'è una ASMR. canzone della buonanotte? Buonanotte, no? Ciao, coette, le chiacchiere perfette. Ciao, coette, le chiacchiere perfette. Si parla di tutto e di niente. Dico, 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 dico. Buonanotte. Boh! Ma voi pensavate che vi lasciavamo senza fare il nostro meraviglioso cin cin? Impossibile! Impossibile! Cicin a noi, a voi e a Ciacoette!